Era bella la Sicilia 2000 anni fa. Bella osa essere ancora a dispetto dell'uomo, ma anche per grazia dell'uomo, poiché il paesaggio non è soltanto un belvedere di alba e tramonto, ma anche esito di braccia, utensili, intelligenza. Il paesaggio siciliano, dunque, nella sua duplice specie, addomesticata e selvaggia, è un paesaggio di vigore e dolcezza, come la natura l'ha partorito e l'arte fatto e disposto. Thank you.
paesaggio esiste male dove non c'è una vista e un punto che possano giudicarlo. Il paesaggio è cultura che si aggiunge alla natura, fuori dalla cultura gerisce. La verità di un luogo è la sua complessione fisica, lo scheletro, l'epidermide, la muscolatura, tutto quel che appare, cioè naturale, non dovuto a nessuna plastica e chirurgia, a nessun sopruso dell'intelligenza del braccio, che non ha valore di cosmesi o di protesi, strada, argine, porta, canale, casa, coltivazione, ma è roccia primitiva, gioco spontaneo di venti e acqua lungo una costa, azione di caldi e geli, meteore e solleone, su una compiacente virginia materia.